A fine giugno Pippa Middleton e il marito James Matthews hanno accolto la terza figlia. Il nome della bimba, fino ad oggi, era rimasto segreto, ma ci ha pensato il Daily Mail a svelare il nome della nuova nata. Rose, questo è il nome scelto per la figlia dalla sorella minore di Kate Middleton, e l'imprenditore aristocratico Matthews. Il nome rose deriva dalla parola latina che riconduce proprio al fiore stesso, e si è classificato al sessantunesimo posto tra i nomi scelte per le nuove nate nel 2020 in Inghilterra, secondo Nameberry. Un nome piuttosto comune nel Regno Unito e dalla lure classica quindi, come del resto i nomi scelti da Pippa e James per gli altri figli, Arthur, tre anni, e Grace un anno. Il legame tra Rose e Lilibet. Baby Rose ha un dolce legame con Lilibet, figlia di Meghan Markle e il principe Harry, con cui condivide un nome ispirato al mondo dei fiori. Il duca e la duchessa di Sussex hanno deciso di chiamare la secondogenita Lilibet in onore della nonna di regina Elisabetta, come noto. In famiglia però, come rivelato, la coppia evita il soprannome della regina e preferisce piuttosto chiamare la piccola, Lili. Lili, oltre ad essere diminutivo di Elisabetta, deriva dal latino Lilium e significa Giglio, il fiore simbolo di purezza. Real Video vi ringrazia per essere rimasti fino alla fine, iscriviti e attiva la campanellina per rimanere aggiornato su tutti i miei prossimi video.